storico quartiere della Marina, questa è via Cavour, già via di Gesusu. Eccola qua, via Cavour ovviamente ospita uno storico ristorante che è l'Antica Osteria, che già fu di Foffino Floris e oggi invece della famiglia di Claudio. Ciao Claudio. Ciao, ciao, grazie. Ecco, tu che sei l'ultimo, diciamo così, testimone, ecco, che è il testimone di questo meraviglioso ristorante, e oggi che è una bella giornata, io però mi aspettavo di potermi sedere all'aperto, invece ho scelto un ottimo tavolo all'interno, peccato, avrei preferito stare all'aperto, come mai non ci sono i tavolini? Soltanto un paio di giorni fa c'erano. Guarda Anto, stai toccando un tasto dolente. In effetti è vero, la giornata è di quelle ottime perché Cagliari offre ancora questo clima. Infatti abbiamo ancora parecchi turisti qui in città. Oggi tra parentesi è arrivata anche una nave da crociera. Il discorso è che purtroppo nel quartiere ci sono delle vie dove non sono pedonalizzate tutto l'anno, ma sono pedonalizzate solo per quello che riguarda la stagione. Quindi, scadendo le mie autorizzazioni il 31 ottobre, purtroppo io faccio parte di quei due ristoranti, gli unici due ristoranti, lo dico con un tono un po' polemico, che sono stati costretti a togliere i tavolini fuori Al 31 di ottobre. al 31 di Ma ottobre. in questo incide anche il cambiamento climatico, perché al 31 di ottobre in genere dovrebbe esserci freddo, invece c'è basca. C'è una basca desimorri, infatti la stagione si sta allungando ed è un piacere vedere anche che comunque ci sono ancora turisti, eccetera. Però mentre l'anno scorso il Comune di Cagliari ha concesso una proroga fino al 31 dicembre per le vie della Marina, quest'anno, nonostante diversi solleciti, purtroppo non abbiamo ricevuto nessuna risposta. La proroga dello scorso anno era fino al 31 dicembre. Quest'anno purtroppo non è arrivato nulla, quindi noi al 31 ottobre abbiamo smontato tutto e colgo l'occasione che tu mi stai dando per fare appunto un appello al Comune di Cagliari. Dal momento che Cagliari continua a essere una città turistica, continuano ad esserci queste belle temperature, eccetera, dateci la possibilità, visto anche il cantiere enorme di Via Roma che si sta protraendo nel tempo e tutto quanto, dateci la possibilità di poter lavorare un pochino di più. Cioè l'anno scorso fino al 31 dicembre credo che non abbiamo rotto le scatole a nessuno, ovviamente pagando, e poi anche uno snellimento un pochino della burocrazia, perché ogni anno devi presentare domande, aspettare le risposte. Cioè sarebbe bello che ti dicessero: tu metti i tavoli dal 1° giugno al 31 dicembre e basta, devi pagare tot e via. Si può dire anche che più posti a sedere ci sono, più dipendenti servono. Beh, quello ovvio. Io da parte mia, dal 31 ottobre, ho già eliminato 2 persone, perché comunque ovviamente una cosa è avere 20 tavoli fuori, una cosa è lavorare solo all'interno. E poi comunque il tavolo fuori è una vetrina, cioè perché comunque crea movimento, crea la passeggiata, cioè quindi è proprio cioè fa città turistica. Del resto tutto il mondo, chi ha girato un pochino sa Tutta che... Europa è piena di tavoli fuori. Esatto, Addirittura a Berlino che c'è un freddo cane adesso. addirittura i centri storici delle città generalmente sono proprio interamente chiusi alle auto. Io non è che chiedo questo, anche perché capisco che ci siano scelte logistiche dietro di cui non mi intendo, però un pochino valorizziamolo questo centro città, visto che i turisti continuano ad arrivare e ci sono. Approfittiamone, perché ricordiamoci che il turista non fa bene solo al ristoratore, il turista fa bene a tutta la comunità. Io ti ringrazio Claudio, ti auguro insomma buon lavoro e speriamo che le cose cambino. Io scappo perché mi sono arrivati gli spaghetti all'aragosta, scusa, vado. Arrivo. Buongiorno, ci troviamo qui finalmente davanti all'ingresso del Consiglio regionale. Qualche minuto fa, diciamo così, nell'emiciclo, proprio nell'assise, si sono levati alcuni cartelli. La legge Pratobello, l'unica legge. Noi vogliamo che la legge Pratobello approdi in aula, cioè il fatto che noi siamo qui è proprio il segnale che vogliamo dare a questo Consiglio regionale, che la legge Pratobello vada in aula al pari del DDL 45. Ecco, è molto importante quindi riuscire a capire che questa legge è l'unica percorribile. Arrivati a questo punto ci sono state tante firme. Esatto, ci sono state tante firme e quindi c'è una volontà popolare che va rispettata. Noi lo diciamo perché siamo i protagonisti e quelli che hanno voluto fortemente la legge Pratobello, che è una legge delle comunità sarde, del popolo sardo, e quindi qualsiasi iniziativa da parte di chiunque voglia sostenere la volontà delle comunità e contrasti l'arroccamento della casta politica dentro questo palazzo
per noi è assolutamente ben gradita. Ciò che la classe politica deve fare è ascoltare le comunità, ascoltare la loro voce che si è elevata attraverso un processo di partecipazione democratica che non ha precedenti in Sardegna per numero di adesioni. Perché? Perché il tema è fondamentale, è quello che tocca le nostre stesse ossa, ovvero la nostra terra, la nostra esistenza e il nostro futuro. E le dichiarazioni di una presidente di giunta che si pone come una tiranna, continuando a essere sorda e andare dritta per la sua strada con un DDL che noi ripetiamo, rifiutiamo e riteniamo che sia la strada più veloce per devastare questa terra. Ecco, la storia prima della TOD invece qual è? E qual è stata? La storia prima, scusami? Della TOD. La storia precedente della TOD? Ma in che termini me lo stai chiedendo, scusami? Beh, questa roba è vecchia, non penserei che ci sia dalla TOD in poi o qualche mese prima della TOD. Questa roba è La vecchia di questione 20 anni. Della speculazione energetica? Certo. Assolutamente, noi infatti non è che ce l'abbiamo con la TOD perché lei è la portatrice di chissà quali valori, lei semplicemente è venuta qui con grandi No, ma a prescindere da avercela o non avercela. Precedentemente non è stato fatto nulla perché probabilmente se qualcuno si fosse opposto ai decreti Draghi quando c'erano ancora i margini e i termini per poterlo fare, probabilmente non ci saremmo trovati in questa condizione, quindi la responsabilità della classe politica è estesa dalla destra alla sinistra, dal centro all'alto, al basso, chiunque è protagonista, perché se siamo arrivati a questa condizione è perché qualcuno prima ha chiuso gli occhi e ha chiuso le orecchie. Ivan Monni, 210.000 firme rotti dietro di te, insomma il grande significato di questa espressione popolare, perché di fatto è un'espressione popolare. È una grande partecipazione, sperando che ci sia un risveglio nelle coscienze della popolazione sarda per un impegno per salvaguardare la nostra terra da questo attacco speculativo coloniale, perché è un attacco speculativo, ci sono le multinazionali ma ci sono i finanziamenti, la protezione dello Stato che ha costruito il quadro legislativo, che ha costruito che dà i finanziamenti e poi che sta mettendo in atto anche la repressione, quindi c'è un importante ruolo dello Stato italiano dietro questo progetto. Io mi chiedevo una cosa, adesso a prescindere da tutto, ma questa è una storia vecchia di 20 anni, no? Il cui virus sta scoppiando adesso, era in latenza da 20 anni. Qualcuno le avrà pur date queste autorizzazioni? Chi è che ha dato le autorizzazioni? Diciamo che ci sono un po' di mezzo tutti. Il governo Draghi, se vogliamo iniziare dall'ultima ondata più grossa, è stato sostenuto da quasi tutti. Chi non c'era nel governo lo sta sostenendo adesso con Pichetto Frattin, quindi stiamo parlando di tutto l'arco costituzionale che poi la nostra rete non è che criminalizza le rinnovabili, cioè estrarre energia dal sole e dal vento è illimitata, è meglio che estrarla sventrando il suolo, però c'è anche un aspetto redistributivo. Chi deve avvantaggiarsene di questa energia? Cioè, lo mettiamo sui tetti, diamo gli incentivi alla popolazione, oppure dobbiamo fare una gigantesca redistribuzione economica al contrario a favore delle multinazionali? Questo è secondo me l'aspetto cruciale, che stiamo finanziando le multinazionali con soldi che poi noi dovremo rendere. Quindi l'aspetto sociale è fondamentale, così come l'aspetto decisionale. Chi decide della comunità sarda? Decidono nel nord Europa, decidono a Roma cosa dobbiamo fare noi. Dobbiamo avere noi la voce in capitolo di quanti gigawatt, che ha deciso Pichetto Frattin 6.2, e dobbiamo decidere anche noi come farlo, cioè se mettere sui tetti. Il fotovoltaico ha una tecnologia che permette la redistribuzione, quindi io posso redistribuire, mentre non posso farlo per la Saras, che ci deve esserci un grosso impianto. Per il fotovoltaico posso redistribuirlo sui tetti e quindi redistribuire i vantaggi. Per la prima volta un movimento di protesta spontaneo che dimostra come la società civile ha la capacità di auto-organizzarsi. Bene, questi comitati stanno passando dalla semplice protesta alla proposta ed è per questo motivo che, avendo una proposta, non ci tiriamo indietro, andremo avanti determinati fin quando la legge Pratobello non arriverà in Consiglio. Questo dovrebbe prevedere qualsiasi democrazia o Stato di diritto. Evidentemente però non è una cosa così scontata. Avvocato, normativamente da questo punto di vista, l'ho anche chiesto ad alcune altre persone, qualcuno queste autorizzazioni le avrà pur firmate?
voglio dire proprio a livello locale, perché le autorizzazioni le danno i comuni, le danno le province. Le danno. Il problema Chi è è che stato per a quanto firmare? riguarda gli impianti dipende dal tipo di impianto, quindi dal tipo di progetto, in base alla capacità produttiva variano pure le competenze per rilasciare le autorizzazioni. A prescindere da questo è evidente che le autorizzazioni di fatto non sono state bloccate, abbiamo vari esempi in varie zone della Sardegna, tra cui Tempio, in cui dei progetti le cui dichiarazioni di inizio lavori risalgono a settembre 2024, nonostante tutto vanno avanti. Quindi è evidente che ci sia un vulnus nella legge o nell'interpretazione della legge che consente di andare avanti comunque, e questo ovviamente non lo possiamo consentire. E ci sono autorizzazioni invece molto vecchie, cioè che ne so, del 2010, del 2009. Se non ricordo male ci sono delle vecchie autorizzazioni, tra cui per esempio quella di Villacidro, che se non sbaglio risale alla giunta Solinas, che però sta andando avanti di recente. Abbiamo visto proprio i lavori di installazione delle pale durante questo periodo estivo. Comunque tuttavia, tutto sommato recenti. Allora, diciamo che il fatto di aver minacciato una legge moratoria che poi non blocca ha spinto evidentemente anche ad accelerare il processo di avvio delle procedure amministrative. Questo penso, anche se non abbiamo dei dati, perché poi la Regione non fornisce alcun dato, quindi non abbiamo dei dati realistici, penso che possa comunque aver inciso notevolmente.